Ben ritrovati! Nella Repubblica di Corea, a Busan, nel luglio 2026 si è svolto il 48esimo Comitato del Patrimonio Mondiale UNESCO, che ha iscritto 25 nuovi siti patrimonio di tutta l'umanità secondo la Convenzione del 1972 per la protezione del patrimonio culturale e naturale. Fra questi vi sono anche 4 nuovi siti in Africa e il complessivo al mondo arriva a 1273 luoghi patrimonio di tutta l'umanità. Il nuovo sito italiano afferisce ai teatri condominiali fra il XVIII e XIX secolo configurati all'italiana. Sono 10 fra le Marche, l'Emilia-Romagna e l'Umbria. L'Italia, con 62 siti UNESCO, mantiene il primato mondiale. Segue la Cina con 61, la Francia con 56, la Germania con 55, la Spagna con 50, l'India con 45, il Messico con 36 siti, il Regno Unito con 35 siti, la Russia con 33 siti e l'Iran con 30 luoghi patrimonio mondiale. Sono 58 i patrimoni considerati in pericolo e 1847 i candidati ufficiali, di cui 30 italiani. Durante il Comitato del Patrimonio Mondiale è stato sottolineato che la cultura è forza che unisce le persone e arricchisce la società, come un vero e proprio motore di sviluppo sostenibile. Grazie e buona visita ai siti UNESCO del mondo e a quelli italiani in particolare.